Questo è un tema celebre, il tema dei vitelloni, celebre come il tema della dolce vita e di tantissimi altri film di Fellini che costituiscono il repertorio di questo straordinario Fellini Jazz, un cd a cui sono affezionatissimo, che fu registrato nel 2003 in occasione del decennale della scomparsa di Fellini e che quest'anno, essendo passati altri dieci anni, viene riproposto dalla Cannes Jazz in un'edizione specialissima in LP e cd insieme.